Non posso chiangere, calocchi mei sussicchi, il lume cori è come un balatuni. La vita, ma raddussi asciutto e mazziato, come una carrettata di perciali. Io non sogno poeta, odio lo rosignolo e l'icicale, lo venticello che accarizza l'erba e le foghi che cadono coll'ali. Amo le fortunati, li venti che asciammiono le neghi e annettono l'aria e l'uccelo. Io non sogno poeta, e manco un pisci grevio d'acqua d'oci, sogno un pisci mestino, abituato alle mari funnuti. Io non sogno poeta se poesia significa la luna, appennoloni, caggiarni alla faccia di lizziti. A mia la mensaluna mi piace quando luci dintra lo bianco dell'occhio a lui voi. Io non sogno poeta, ma sidro è poesia, affunnare le mano tra lo cuore dell'omene patuti, per spremere lo chianto e lo sconforto. Ma sidro è poesia, sciogliere i chiacchi a Lucoggio, graperi l'occhio a cui non vidi, dare l'antisa agli surdi, rompere catini e lazzi e li ami, e susere d'interra l'omene caduti e senza speranza. Un momento cascatto. Ma sidro è poesia, chiamare in cale funne che li grutti, li genti persi, abbannonati e rutti, e dare la voce all'anto, all'omene aggubbati, sopra la terra. Chi suca sangue e sudore, in cancio di pane picca e alivi salati, e scippare dello funno delle surfari la carne cristiana che squaglia e si consuma con l'annata all'inferno. Un momento cascatto. Ma sidro è poesia, volire mille, centomili a muccatori bianchi, pa' soppare l'occhio abbuttato di chianto, volire lettere a moddi e cuscina di sita pa' repusare l'osso andolorato di cuciavaglia senza vento e sosta, e volire tutta la terra un gran tappito di pampini e di ciuri pa' rinfrescare antaluso cammino le pedi, i nudi, delle povareddi. Un momento cascatto. Ma sidro è poesia, fare sì mille cori e mille brazza, ed abbrazzare mamme povareddi, sicchi di tempo alla malepatenza, senza latte alle minni, culi carusi in brazza, quaccio ossa, scetti, inciali petti, bramanti da muri. Un momento cascatto. Datemi una voce potente, capoeta mi sento, datemi un stinnardo di fuoco, a pressa mia le schiavi della terra, una ciumara, le voce e le canzoni, le sciazze all'aria, le sciazze all'aria, assammarate di chianto, e di sango.